Mi sembri così triste, Isabella. Che cosa hai? Non è vero, non sono triste. Sto solo pensando. Posso chiederti a cosa? O è un segreto? No, nessun segreto. E comunque, non riuscirei mai ad averne con te. Tu davvero non lo meriteresti. Dile la verità, pensavi a tua madre? È logico, sai. Può capitare improvvisamente di sentire la mancanza di chi si è amato. E poi tua madre lo meritava. Sì, mia madre merita sempre che io la ricordi. Sempre. Sì, mia madre. Grazie a tutti. Grazie a tutti